1, 2, 3, 4 E siamo tornati con l'eredità Eleonora, di cosa parliamo? Parliamo di drotte E disse la marchesa camminando su gli specchi Me lo vedo nera, ma nera nera Non mi arrendo, qualsiasi bandiera Me lo vedo nero, sai perché? Sì, voglio che Ora, ora Eleonora, di cosa parliamo questa sera? Stasera parliamo di Palio di Siena